Bella a tutti ragazzi qui è Torres siamo qui nel Grand Prix d'America secondo episodio della serie con Valentino Rossi partiamo undicesimi come al solito anzi dodicesimi siamo pronti a partire speriamo di fare un'altra bella vittoria con Valentino Rossi partiamo dai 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 su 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 diamo dai dai scateniamo l'inferno vaffanculo buttiamo giù tutti buttiamo giù tutti cazzo staccatona subito qua all'interno ci proviamo oddio Va bene va bene va bene raga vediamo se freno un po' di più va bene va bene va bene ne uso un altro due su tre sono andati dai freno un po' di più qua vaffanculo dai freno un po' di più siamo ancora decimi va bene però guarda Ispargaro di merda che ti viene addosso come una bestia Vaffanculo mi ha fatto andare largo quel pezzo di merda eh vabbè ma ti vuoi levare ma perché tre sono già finiti i rewind sono finiti i rewind rega della gara e siamo ancora in mezzo al gruppone ho paura se mi buttano giù lo uso sono bestemmio mi buttano giù lo uso sono bestemmio siamo già sul dove ottavi siamo già sul dove attenzione gli annone gli annone ti spalla spallano sportellano Fanno di tutto bagarre No così largo minchia ma che cazzo fai Perché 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 ti vengono addosso Eh dai ma ti investono ti investono sti qua sono dei Ah dei taglio che cazzo devo fare attenzione sto cazzo attenzione gioco del cazzo quando fa così Cracciolo anche lui decimo un po' di crisi per tutti Staccatona è un po' largo un po' lungo un po' lungo Cracciolo è andato a funghi Gran accelerazione qua siamo tutti attaccati siamo tutti oddio quanti ne passo oddio uno due due le ho già passati tre Staccatona adesso staccatona Mamma no no l'ultimo vaffanculo dai facciamo fuori anche l'altro Io che butto giù bautista è un controsenso allucinante Di solito è bautista che butta giù rossi Andiamo subito bautista si Ci godo però del di merda venimi addosso va pezzo di culo Bastardo guarda come siamo vicini al dovi Siamo vicini al dovi Vediamo se riusciamo a passare il dovi Vedi che ti vengono addosso ma incredibile Eh vaffanculo va dove Non si fa così però Già non ho rewind se mi butti giù ti cascio una madonna Che ti butto no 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 Non cadere no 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 bene va bene rialzati Che gara Mamma mia rossi freestyler L'abbiamo persi un po' L'abbiamo un po' persi ma fa lo stesso Fa lo stesso Siamo ancora qui Giro record di Lorenzo in due minuti e sei Madonna quanto è lunga poi sta pista Per favore non cadere rossi per favore per favore No non così no no ma perché vado sempre largo in sta curva Vaffanculo settimi Gli annone che cazzo vuoi Gli annone di merda Guarda sportellate fra gli annone Attenzione lui con la Ducati Pramac Staccatona qui Oddio cordolo Altro cordolo Mamma mia rossi veramente aggressivo Guardate come li abbiamo recuperati E qui il dovi E qui il dovi e bautista Sono qui Bisogna stare attenti però Perché bautista lì fa paura Oddio Scusa Eh anch'io però ha ragione Se si incazza al dovi Ha ragione Mi ha dato una sportellata che Oddio di traverso Qui i rossi Guarda come siamo veloci Siamo quinti Mega frenata Va bene va bene No non cadere per favore Largo Marquez quarto No io sono io quarto Che cazzo fa con sta ruota Dai vabbè Ma vaffanculo Ma cos'è Dai abbiamo preso Marquez Attenzione il dovi Che ci prende la scia Qua ci proviamo all'interno adesso Eh qua ci proviamo adesso all'interno Vediamo se ce la facciamo Oddio Gran sorpasso Vediamo se Guarda bautista Che non molla Siamo ancora qua però L'abbiamo passato Adesso l'obiettivo è prendere Marquez Vediamo se riusciamo ad andare a podio Siamo vicini C'è un altro giro anche I rewinder non ci sono più Quindi se si cade ci si incula Se cadiamo ci si incula tutti Sono uccelli senza zucchero Vediamo Vediamo Marquez Qui abbiamo preso Non un gran mondiale Finora per Marquez Davanti c'è sempre Pedrosa Vediamo Ok ce la gestiamo Voglio gestirla Perché non mi va di spingere troppo Per poi cadere Come un coglione E tipo adesso c'è la Sta salita che fa paura Ragazzi Questa salita fa veramente paura Quindi Non so bene se Freno adesso Non voglio farla troppo lunga Va là Non mi va di cadere qua Troppo lenta però Vaffanculo No Va bene Marquez a 5 decimi Forse qua ce la possiamo fare Forse qua ce la possiamo fare Si vediamo Il cambio di direzione No Vaffanculo Ho buttato giù anche Marquez Vaffanculo Vaffanculo Veramente No Siamo quinti però ragazzi Scusa Marquez Porca puttana Adi Per fortuna Non è successa a me sta cosa Ma è colpa mia Vediamo se riusciamo a prenderli Quei due bastardi Attenzione Il Dovi è a podio Il Dovi così a podio Ducati a podio Dai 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 Su su qua faccio la staccata Ultimo giro Tutte ste cose Insieme Fa un paura Chiediamo scusa a Marquez Ok Proviamoci adesso Voglio andare a podio Rega Io voglio andare a podio Oh io ci provo Se cado Amen Però io voglio andare a podio Mi scoccia Arrivare il quinto Voglio arrivare a podio Staccatona qui Anche Bautista ci prova Vediamo se ce la fanno Oddio No Dove cazzo vado Oddio A pelo Mi ha sferato Dovizioso E non ce l'ho fatta a mantenerla Vaffanculo Tutto sto casino per niente Qua all'interno Su Bautista Ce la facciamo Andiamo se la teniamo Manca solo il Dovi Duello con il Dovi adesso Duello con il Dovi Ci proviamo all'interno Vaffanculo No Levati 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 Ora c'è il curvone Che però in Moto3 Questo qua ragazzi Per chi ha seguito la serie In sta cazzo di pista Mi hanno superato in quattro In Moto3 Su sto curvone qua In MotoGP Vedi Se come vedete Si riesce a fare un po' meglio Come me Invece in Moto3 Siamo attacchati al Dovi Comunque Che cazzo mi metto a dire Oddio Oddio No no Devo andare io a podio Dovi Non farlo No Sono andato lungo Vaffanculo Sono andato lungo No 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 Dovizioso no No Non ci credo Non ce l'ho fatta Vaffanculo Arriviamo quarti ragazzi Eh ho sbagliato la staccata Troppo lunga Bastavo che frenavamo un po' di più E la chiudevo meglio Siamo arrivati quarti Grande Andrea Dovizioso A podio Bastardo La Ducati Se ne va così a podio Quarto posto Dopo una vittoria Va bene Attenzione Orge Che vince Andiamo alla classifica Terzo Puttana che campionato Pedrosa prima 40 Secondo io Lorenzo A meno due punti Quarto il Dovi Quinto Marquez Attenzione Forse La colpa è mia Però non si sa Bella ragazzi Ci becchiamo al terzo episodio Che sarà penso domani O domani o dopo domani Bella Vi ricordo di lasciare un like Iscrivervi al canale Spero che questo video vi sia piaciuto E iscrivetevi Mi raccomando Bella Ciao a tutti Ciao a tutti